ho visto due cani, un cane sardo e un cane napoletano, tutti e due che camminavano tranquillo, il cane sardo camminando, il cane napoletano, vedono una squartare osso così grande. Allora tutti e due si avventano sull'osso e chi riesce a spuntarla? Il cane napoletano prende l'osso, il cane sardo c'è, ma rifriga, e adesso mica posso mangiare ciliegie, e il cane napoletano, il cane sardo sbarra, ma girianda de traverso. Allora il cane sardo dice, ma là che tu sono sardo, ma non sono mica un cane di generosi. Io le dico, di dove sei? Quello napoletano dice, di Napoli. Come dice, na, di onde dico questo? Scusa, di dove mi hai detto che sei il cane napoletano? Di Napoli, squartarato l'osso. Adesso l'osso ce l'aveva il cane sardo. Ti mi frega scherzare, sì. Il cane napoletano comincia a pensare, mi sono fatto fregare da un cane sardo. E adesso come faccio? Ma io adesso lo ripago con la stessa moneta. Mi avvicino e gli dico, e tu di dove sei? Lui mi dice, di Cagliari. Come dice K, io gli prendo l'osso. Il cane sardo era così. Il cane napoletano si avvicina, scusa, ma io te l'ho detto di dove sono. Ma tu di dove sei? Il cane sardo, De Serrenti.